5, 4, 3, 2, 1, chiamo 30 sinistri, 20 all'ultimo cartello, sinistra 5, 20, scuola attenzione, attenzione, al pallo destra 5 chiude 4, 70, albiri sinistra 3, in destra 3, 50, albiri sinistra 3, in destra 2, in sinistra 2 tieni, 150, all'ultimo pallo destra 3, in al secondo pallo sinistra 5, 30, sinistra 4, 20, albiri sinistra 2, questo è 4, sinistra 2, albiri sinistra 2, in destra 2, in sinistra 2, 10, sinistra 4, 20, destra 3 sporca, 50, al cartello sinistra 2, 20, al garage destra 2 su ponte, 20, al cartello destra 1, 20 destri, al palo sinistra 4, scuola, subito, sinistra 4, albiri, chiude 3, ripeti no? albiri chiude 3, 20, destra 6, 20, albiri sinistra 4, 30, al secondo pallo destra 4, scuola, 30 sinistri, 50, al palo sinistra 6, scuola, 30, all'ultimo pallo sinistra 4, scuola, subito albiri, destra 2, su ponte, 20, al palo sinistra 2, 20, al palo destra 3, scivola, 10, al palo sinistra 2, su ponte, all'ultimo cartello, stacca per sinistra 2, in destra 5, 100, al rail sinistra 5, tieni, 20, destra 5, 50, al cartello sinistra 6, 50, alla casa strigio, occhio, 20, destra 4, in sinistra 4, alla casa bianca sinistra 3, occhio che scivoli, sinistra 3, in destra 2 sporca, in destra 3, su ponte, occhio, destra 3, su ponte, 20, al cartello destra 2, sale, 20, destra 2, in sinistra 2 sporca, in destra 2 scuo, in sinistra 3 sporca, 10, destra 2, 2 scuo lo sporca, in sinistra 2, in destra 2, 30, sinistra 4, chiude 3, chiude 3, 20, al rail sinistra 2, 150 vista, al cartello, rallenta, tornante sinistro, occhio questo tornante, attento qua, va bene, va bene, 20, destra 4, al cartello sinistra 2 scuo, in destra 2, in sinistra 2, in destra 3, 50, al rail tornante destro, 50, sinistra 3, in destra 2, in sinistra 3 scuo, in destra 3, 20, al rail tornante sinistro, porto lo scuo, 20, sinistra 3, 20, sinistra 3, allo scuo, destra 3, al piede destra 2, 20, al palo sinistra 2, in destra 3 scuo, 20, al garage sinistra 2, 20, al riveccio, destra 3, in sinistra 3, subito tornante destro, 10, destra 3, in sinistra 2, in destra 3, 20, destra 3, subito tornante sinistro, 20, al cartello sinistra 3, 10, scuo, destra 3, 20, al palo sinistra 3, 20, al palo sinistra 2, in destra 2, sporca, 20, tornante sinistro, sporco, sporchissimo, 30, al rail destra 3, 20, destra 3, 20, sinistra 3, in destra 3, 20, sinistra 3, 30, al garage destra 5, lascia, 30, destra 5, 150, al bieri tornante destro, al bieri tornante destro, al bieri tornante destro, e al piano se fosse pulito e sporco, 150, allo zio svaldo sinistra 4, alla casa bianca destra 2, subito tornante sinistro, nuova, con lo stretto, 50, al garage destra 4, 200 destri, 100, al palo tornante destro, lì in fondo, durante la squadra, stanca, 200, alla casa, alla casa, sinistra 5, chiude 2, chiude 2, chiude 2, 50, al rail sinistra 5, in destra 4, in sinistra 5, in destra 5, alla siepe sinistra 3, 3, 30, sinistra 5, al cartello, destra 4, 50 destri, 30, destra 3, sporca, 20, destra 4, in sinistra 3, chiude 1, sporca, 10, destra 5, 20, sinistra 5, 30, al 1, sinistra 4, in fila destra 5, 30, alla legna, destra 1, sporca, 30, destra 4, sporca, 30, destra 5, 50, al palo, sinistra 4, lascia, sporca, 100, al cartello, destra 4, chiude 2, e dopo il cartello, qua, chiude 2, 20, sinistra 2, apre 4, tieni, occhio, a rovescio destra 5, 100, al muro sinistra 4, in destra 4, 30, tornante destro, 20, sinistra 4, sconnessa, 20, al cartello, tornante sinistro, 20, destra 4, 30, al cartello, tornante destro, 20, sinistra 4, attenzione, chiude 3, 10, subito, tornante sinistro, sporca, chiude, subito, tornante sinistro, sporca, subito, tornante destro, 30, al cartello, sinistra 6, 20, destra 4, 20, sinistra 5, 70, destra 3, scono, in sinistra 5, in destra 4, 20, sinistra 6, 50, sinistra 3, 3, in destra 4, in sinistra 4, in destra 3, in sinistra 3.